Oggi mi sono scusa! Tu uomo scassi via! Arriviamo! Ci sono giocano! Allora, la volta ci dischiungi! Questa è che vi spieghi! Ehi, guarda! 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 Andiamo, forza! No, a continuità! Voi dovrà darti a risparo! Non è così! Si è volatilizzato! Mi giuro! Me ne vado! Eccce che togli il peccato mu! Ma è fura, che le che vanno! Ma è stiamo mancamato da un'azza! Quarcentani al portare! Quarcentani al portare! Quarcentani al portare! Quai? Quai cheimari che vuoi imparare? Quai che著ano? Quaogue passaggio? Quoliticolica! Sì! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. San Sarge. Ma San Sarge. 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 Ishi Togash. Oh Quattro! Quattro! Vigua! Wake up! Suv'an, Balastar. Suv'an. Tu slaudra quash. Vigui! Vigui! Adramme! Apa! Adramme! Apa! Apa! Ah! Takaar! Takaar! Ah! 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 No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Saiyla. Ti walna ye. a tutti. a tutti. a tutti. dobu volna mai Grazie. Buorstam. Luhayam, Urusquapacam. Palhubayatar. Wul, Herse, Udam, Salwa, Teija, Uana, Wienja, Wahida, Uyipadas, Schwanan. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.